Ave Maria. Anche a te una spada trafiggerà il cuore. Ecco, cari fratelli, il tema della nostra meditazione oggi. Il contesto. Nel Vangelo di Luca leggiamo: Simeone li benedisse e a Maria sua madre disse: Ecco, egli è qui per la caduta e la risurrezione di molti in Israele, e come segno di contraddizione, e anche a te una spada trafiggerà l'anima. Luca 2, 34 a 35. Queste parole forti sono rivolte a Maria dal vecchio Simeone al momento della presentazione di Gesù al Tempio. Simeone parla del futuro, ma possiamo dire con tranquillità che l'effetto della spada è iniziato in quel momento inaspettato. Questo annuncio viene in continuità con quello che è stato detto poco fa dallo stesso Simeone parlando del futuro del bambino e in contraddizione con le parole dell'angelo all'Annunciazione. In effetti, all'Annunciazione, l'angelo disse a Maria che il bambino sarà grande e santo, verrà chiamato il Figlio dell'Altissimo, regnerà per sempre. Nel nostro tema vi invito a prestare attenzione su due cose le più importanti, il cuore e la spada. La spada, solo a udire il nome, ci dà l'impressione di uno strumento pericoloso. È un simbolo della forza, di autorità. È costituita da una lama d'acciaio, dritta e lunga, e ha uno o a due tagli. La spada non è soltanto un simbolo d'armi, ma è anche un simbolo della parola. Leggiamo nella lettera ai Ebrei, infatti, la parola di Dio è viva, efficace e più tagliente di ogni spada a doppio taglio. Essa penetra fino al punto di divisione dell'anima e dello spirito, delle giunture e delle medulla, e scruta i sentimenti e i pensieri del cuore. Il cuore, secondo il dizionario, è un organo fondamentale per la vita. La sua funzione è infatti assimilabile a quella di una pompa meccanica. È quello di assicurare la circolazione del sangue in tutto l'organismo per il suo nutrimento. Nel percorso storico, il cuore simboleggia una cosa astratta, spirituale, e cioè sede di moralità della mente umana. Il cuore rappresenta l'amore, la profondità della persona umana, centro delle passioni, delle emozioni e anche della vulnerabilità. Vediamo come tra questi due elementi esiste un legame. Con la spada si rallegra il cuore di chi predomina e vince, come quello del re dopo la conquista della città. E nello stesso tempo la spada rende triste, doloroso e amareggiato il cuore. È in questo secondo campo che potremo collegare il cuore di Maria dopo le parole di Simeone. Qual è il senso teologico di questo tema? Questo tema, cari fratelli, ci chiama a entrare nel mistero del dolore, della sofferenza della Beata Vergine Maria, nei momenti dell'esperienza di spada nel cuore. Dice il Papa Francesco nel commentare questo passo, quella frase irta e solenne non poté lasciare indifferente la sensibilità della giovane Madre Maria.
l'immediata applicazione tracciava un futuro cubo. La spada del dolore che trafigge il cuore è provvisoria, episodica, ferisce nelle ore e nei giorni della tribolazione. Quante mamme, volendo bene ai loro figli, augurano loro ogni bene, non sopportano di vederli soffrire, fanno di tutto, e quando questa benedetta sofferenza, che non è mai mancata all'appuntamento della vita di ogni persona, che sia invitata o no, prima o poi arriva lo stesso, viene a visitarli, a salutarli, vanno tutti in crisi, sia la mamma che il figlio, fin quando non hanno imparato ad accettare il soffrire. Certo, essa lascia effetti devastanti, ma quando la si accoglie come Maria, ecco che entriamo nel progetto della salvezza. La pietà cristiana ha raccolto i dolori della madre e parla dei 7 dolori, i momenti che Maria ha vissuto in modo visibile, i momenti di dolore, di spada, che inizia proprio con l'annunzio di Simeone e poi rispettivamente la fuga in Egitto, la scomparsa di Gesù per 3 giorni, l'incontro di Gesù sulla via al Calvario, la presenza della mamma alla morte di suo figlio sulla croce, la deposizione tra le sue braccia di Gesù morto e l'ultimo è la sepoltura di Gesù. Ecco, la pietà cristiana percorre questa strada della Madonna che accompagna Gesù. Possiamo dire che sono solo 7 i dolori che ha sperimentato la Vergine Maria? Oh no! Dobbiamo considerare che nella Bibbia il numero 7 equivale a pienezza e quindi in questo caso significa che tutta la vita di Maria fu sofferenza. E sotto la croce direi che essa brucia di dolore come una candela che brucia, ma la cosa la più bella è che la candela dà la luce che illumina. La Madonna nel suo dolore emette un amore infinito che brucia tutta l'umanità. È proprio lì, sotto la croce, che essa riceve il dono più grande che una persona può ricevere, essere la madre di tutta l'umanità. È come se Dio dicesse: sei stata brava con mio figlio anche nella sofferenza, adesso ti affido tutta l'umanità. Ecco, cari fratelli, ecco lo scopo della sofferenza, ecco il merito del dolore. Il Signore poteva risparmiare suo figlio, risparmiare della spada la Vergine Maria, ma non l'ha fatto. Potremmo dire, come a noi piace mettere le etichette sulle persone, quale padre crudele questo Dio. Fratelli, sorella, in Cristo ti invito ad entrare nel tuo cuore, a prendere in mano tutte le tue difficoltà, le malattie, le umiliazioni ricevute, il non ascolto, il tradimento, le incomprensioni e tutte altre cose che a volte costituiscono delle spade della nostra vita. Alza gli occhi sul crocifisso, accompagnalo con un sorriso di soddisfazione. E sapete dove nasconderli? Ve lo dico io. La lancia ha trapassato il suo cuore. Non per niente Dio ha permesso questa fissura,
questa strada, passate da lì e deponete tutto nel cuore di Gesù. Credo che sia quello che ha fatto la Madonna, che si è immedesimata a Lui. Ecco che in quel momento questi due cuori si sono fusi in un solo e sono diventati uno. Quello che vi esorto è a fare come lei. Mi permetto di proporvi 3 cose da fare nei momenti difficili di spada. Prima, fate la fusione del vostro cuore amareggiato di unione con quello di Gesù. Secondo, cercate di ascoltarlo. E nell'ultima cosa, lasciate fare Lui. Fratelli, sorelle, la sofferenza fa parte della vita, ma essa deve essere unita a quella di Gesù. Come ha fatto Maria, lei sapeva che Gesù soffriva per tutti gli uomini e sentiva la grandezza del peso che lui stava pagando. Patiscono questa sofferenza consapevoli della missione perché c'è qualcosa di più, perché da essa deriva una forza di purificazione, di liberazione. È la salvezza il punto d'arrivo della sofferenza, delle spade supportate. Ecco perché la nostra Madre Chiesa celebra il 15 settembre la festa della Madonna Addolorata. Per finire questa piccola preghiera, Madre mia, ti chiedo scusa per tutte le volte che non sono stato causa di scandalo di unità e di speranza, di non essere stato segno del tuo amore materno per i miei fratelli e sorelle. Consapevole di questo dolore che ti ho causato, ottienimi dal mio fratello Gesù la grazia di ripartire da capo per il trionfo del tuo cuore immacolato ferito. O Madre Addolorata e vera discepola, prega per noi. Ave Maria.